Senti, dai, basta. Basta che? Basta, non possiamo semplicemente litigare. Non ho voglia di litigare. Come no? Sì che hai voglia di litigare, perché tu mi dici la devi smettere di prendere a pugni le persone e io ti dico ok, ma dovevi rimanere dentro. E poi continui, ma la dovevi smettere. E io ti dico ok, la smetto. Però senti, non possiamo baciarci e basta. Hai spaccato una sedia in testa a una persona. Sì, ma era per legittima difesa. Dovevi chiamare la polizia. Ma la polizia l'ho chiamata, però se ne erano già andati, ok? Hanno preso i nostri nomi e quelli delle tue amiche. Perché a Piazza Giochi era già finito tutto, cioè questo tu ancora non lo capisci, ok? Se non fosse stato per i tuoi amici coglioni. Ah, perché adesso è colpa dei miei due amici, Martino e Giovanni. No, non sto dicendo questo. Però tu devi pensare Ascoltami. Senti, Giovanni e Martino io li ho difesi, ok? Però tu non ci provi neanche a capire il perché delle cose, perché continui solo a giudicarmi, cioè io non so cosa dirti. Perché dovrei ascoltarti? Ma perché devi fare sempre quella che sa sempre tutto? Perché ho ragione, Edoardo, lo vuoi capire che tu hai torto e io ho ragione? No, per favore. No, ascoltami tu. No, ascoltami, perché io non mi farò fare la ramanzina da te, da una che neanche per un istante ci prova a vedere le cose dal mio punto di vista. Dal tuo punto di vista? Sì, dal mio punto di vista. Dal punto di vista di uno che spacca le sedie in testa alle persone? Sono fatto così. Bravo, complimenti. È facile dire, sono fatto così. Non so, potresti dare la colpa a tuo padre, a tuo fratello, chi cazzo altro ne so io. Però, Edoardo, se devi fare almeno la vittima, falla bene. Beh, guarda che sei obbligata a stare con me se non vuoi.